Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Buongiorno. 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 Sì, sì, sì Sì, sì Alla la motette, va Sì, è molto bello Dotto un portaggio, vi va al 10 Sì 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 Non è una salita massa grande? No, è un giro tranquillo Non si sa che faremo anche i freni Sì, sì Non è estrema Non è niente È bello il panorama perché si va tu La mia La mia E Fontanella Guccetto d'acqua Sì